Il pleuve fort sur la grande route, les cheminées sans parapluie. J'en avais envolé sans doute le matin même un ami. Courant alors à sa rescousse, je lui propose un peu d'appui en séchant l'eau de sa frimousse. Une être doux, elle m'a dit oui, un petit coin parapluie contre un coin paradis. Elle avait quelque chose d'un ange, un petit coin parapluie contre un coin paradis. J'ai perdu pas au change, pardi. Chemin faisant, que se fit ombre, d'où ira deux, le genre joli, que l'officier faisait entendre. Sous le toit de mon parapluie, il a fallu qu'elle me quitte. Après avoir crié grand merci, et je l'ai vue toute petite, partie gaiement de mon oubli. Un petit coin parapluie contre un coin parapluie, elle avait quelque chose d'un ange. Un petit coin parapluie contre un coin paradis. Des pages changent par lui, mais bêtement, même un orage, le route vent vers le pays, bientôt le sien fit un barrage à l'horizon de ma folie. Il a fallu qu'elle me quitte après avoir dit grand merci, et je l'ai vue toute petite. Particulièrement vers mon oubli, un petit coin parapluie contre un coin paradis. Elle avait quelque chose d'un ange, un petit coin parapluie contre un coin paradis. J'ai perdu pas au change, pardi. Finale come ci faceva tutti insieme, tutti intanto. Francis, dove sei? Francis Harold è un uomo buonissimo, non l'ho mai visto dire no a nessuno. Come mai ti ha detto no a te? Perché arrivavano tutti e Harold diceva sempre di sì. Quando non poteva dire di sì piangeva, gli altri se ne andavano per non vederlo piangere. Cioè, si vede che Vincenzo fa l'attore, eh? Va bene. Senti, io adesso ho chiamato Francis Kuipers, che lo chiamavano, anzi lo chiamano ancora, Super Guitar Man, perché a parte che a quei tempi suonavi una dobro, se non sbaglio, avevi anche una dobro, una volta suonava la dobro, e tra l'altro oltre a essere un virtuoso della chitarra, lui ha inciso un disco molto bello con una cantante che io ho amato molto, Jo Garceau. Che era una cantante eccezionale di blues, una creola, che, della quale racconto qualche cosa nel libro, perché abbiamo avuto, siamo andati insieme a Ponza, abbiamo fatto, insomma, sì, insomma, ci siamo veramente divertiti in quel periodo come pochi. Per la ricordi, è vero, sì, sì. E facevi delle canzoni molto belle. Harold, ti ricordi le avventure con Jo Garceau? Ti ricordi quella che cantava Black Girl, bellissima, bella. Beh, Francis, aveva una voce splendida. Aveva una voce splendida. Mi sa che anche ancora in Italia aveva una voce affascinante, quasi da uomo. Sì, questo mi ricordo. Però non mi ricordo. E faceva, cantava Careless Love, Loveless Love si chiamava a quel tempo, sì. Careless Love. Abbiamo suonato un mese insieme al Teatro Stabile a Genova. Sì, sì, sì. Dai, fai qualcosa. Fai. Sì. Scusatemi mille, sempre mi comporto come se fossimo in famiglia. Faccio uno dei miei ultimi brani, si chiama Time and Reality. Perché io mi interessa molto dell'ambiente sonoro, perché il suono, tutti questi suoni che vengono messi in aria,
si seguono come seguono un attore dentro un film, è come colonna sonora, e siamo condizionati da questi suoni qui. E questo canzone dice you will see, senti il rumore che non senti più, a un certo momento senti anche quello che non riesci neanche più a sentire. E noi in caso parlo dell'ambiente sonoro, un ambiente del quale nessuno parla mai, ecco. Interstitial state slows you down, oh, makes your pulse race, it makes you dance.